Per la polvere ho come una vista laser Ma ho pulito l'altro giorno e si è già riprodotto Ma manco i criceti Ma che fatica l'aspirapolvere E con i panni mi servono otto braccia come i polpi Ho la soluzione Vado di suiferone Il piumino imprigiona la polvere senza spostare niente Presa! La scopa acciuffa la polvere anche negli angoli Proprio come una calamita Basta faticare, inizia a suiferare La scopa acciuffa la polvere anche negli angoli